A te che hai perso, sconfitto di misura o senza attenuanti. Oggi non è il tuo giorno, ma ti rialzi a testa alta. Perché saper perdere richiede la forza d'animo d'un campione. Alla fine, sei diventato più forte. Sui Solimpig ringrazio i responsabili che con Cool & Clean si impegnano per una gioventù forte.